in questa situazione. Allora, approfitto un attimo e poi ringrazio Paolo perché è stata appena uscita un'intera pagina di giornale. Voce. Questa mattina è uscita un'intera pagina di giornale sul Corriere di Maremma dedicata a me, dedicata alla mia storia, alla mia canzone, ai miei progetti, a quello che accade qui. Quindi ringrazio pubblicamente Paolo e tutto per la verità e tutto quello che hanno fatto, tutto l'apparato. Stare qui è sempre molto delizioso. Ormai io mi porto un'etichetta appresso da sempre, credo che me la profitterò, perché è parte di un linguaggio. Infatti io vengo da Roma, credo che si sente, ormai nemmeno lo nascondo più, anzi nelle canzoni lo faccio ascoltare molto bene. A Roma negli anni 90 c'è stato questo posto, sembra Paperone che parla del Klondike quando faccio queste cose. C'era questo momento dell'oro. Che poi c'è ancora, è soltanto stato in quel momento per 5-6 anni, c'è stato questo posto molto molto piccolo, a Vicolo del Figo, quando ci avevi messo 100 persone l'avevi completamente riempito, che meraviglia, e dove tanti musicisti che avevano voglia di fare musica inedita avevano messo un mattone per uno, si erano autotassati, avevano costruito dietro Piazza Navona, sì, dietro Piazza Navona, è un posto meraviglioso. E avevamo costruito un locale atto a loro, ad un angolo c'era un piccolo palco che però era già montato, c'era sempre la batteria montata, l'ampliatore per il basso e alcuni strumenti sempre a disposizione. Ovviamente ci si sono riversati tutti quelli che avevano voglia di proporre le proprie canzoni. E per far capire perché poi sono legato talmente tanto a quel linguaggio, faccio un pezzo che io in realtà non potrei cantare, però per ragioni lo capirete. È la prima frase della canzone. E c'è una cosa particolare che poi è legata anche alla Maremma. Il testo di questa canzone in realtà non l'ha scritto, come tutti pensano, chi lo canta, ma bensì l'ha scritta un'attrice che si chiama Cecilia Dazzi, che è legata a questo, che è legata a questa zona perché ha fatto Emma Sonnino. Quindi se il testo è scritto da una donna cambia completamente senso la canzone. La canzone fa così. Io senza capelli, sono una pagina senza quadrilli, un profumo senza bottiglie, una porta chiusa senza la maniglia, biglia senza pista, un pescatore sprovvisto della sua migliore esca, Don Giovanni senza una tresca, io senza te, un scelto senza re, non voglio più chiedere scusa, se sulla testa porto questa specie di medusa, foresta, non è soltanto un segno di protesta, ma è un rifugio per gli insetti, un nido per gli uccelli che si amano tranquilli tra i miei pensieri e il cielo. Sono la parte di me che mi assomiglia di più, io vivo sempre insieme ai miei capelli, oh, vivo sempre insieme ai miei capelli, nel mondo vivo sempre insieme ai miei capelli, vivo sempre insieme ai miei capelli, non sono venuto in moto, cicletta, non mi sono pettinata con le bombe a mano, non ho messo le dita dentro la spina, non mi sono lavato con la candeggina, sono uno di quelli che porta i suoi lunghi capelli per scelta e non usa trucchi, e voi levatevi la parrucca, io vivo sempre insieme ai miei capelli, nel mondo vivo sempre insieme ai miei capelli, oh, vivo sempre insieme ai miei capelli, nel mondo vivo sempre insieme ai miei capelli. Senza gioielli, sei una pagina senza quadretti, un profumo senza bottiglia, una porta chiusa senza la maniglia, biglia senza pista, un pescatore sprovvisto della sua migliore esca, Don Giovanni senza una tresca, io senza te, un scettro senza aree, uno scettro senza aree, uno scettro senza te. Ma quando
darmi la conferma che esisto, che rappresento qualcosa di vero, di unico, vivo, di vero e sincero. Malgrado questa pietosa impennata di orgoglio, io tento ogni giorno che vivo di essere un uomo e non un cespuglio. Bravo, bravo. Ho detto, ci vuole solo una cosa. Paolo.